Marco Mengoni all'Eurovision con una versione diversa di vite, come cambia il testo del brano? Marco Mengoni rappresenterà l'Italia all'Eurovision Song Contest 2023. Il brano con cui si esibirà è due vite. Lo stesso con cui è vinto al Festival di Sanremo 2023. Per adattarsi al regolamento dell'evento. Che prevede che le canzoni in gara non superino i tre minuti, il testo ha subito dei tagli. Ecco cosa è cambiato. Così come Brividi di Blanco e Mamod lo scorso anno, anche il testo di due vite di Marco Mengoni ha subito delle piccole modifiche per l'Eurovision Song Contest. Tutti i brani in gara all'evento, in programma dal 9 al 13 maggio 2023, non possono superare i tre minuti di lunghezza. La versione originale della canzone aveva una durata di 3,45 minuti, sono stati quindi tagliati 45 secondi per rientrare nel regolamento. Nello specifico, i cambiamenti riguardano alcune strofe e i ritornelli. Siamo i soli svegli in tutto l'universo e non conosco ancora bene il tuo deserto. Forse è in un posto del mio cuore dove è sole e è sempre spento dove a volte ti perdo ma se voglio ti prendo. Siamo fermi in un tempo così che solleva le strade con il cielo ad un passo da cui siamo i mostri e le fate. Dovrei telefonarti e dirti le cose che sento ma ho finito le scuse e non ho più difese. Siamo un libro sul pavimento in una casa vuota che sembra la nostra. Il caffè con limone contro l'angoversembri è una foto mossa e ci siamo fottuti ancora una notte fuori un locale e meno male. Se questa è l'ultima canzone e poi la luna esploderà sarò lì a dirti che sbagli. Ti sbagli e lo sai qui non arriva la musica. E tu non dormi e dove sarai, dove vai quando la vita poi esagera tutte le corse. Gli schiaffi, gli sbagli che fai quando qualcosa ti agita tanto lo so che tu non dormi. Dormi, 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 dormi mai che giri fanno due vite. Siamo i soli svegli in tutto l'universo a gridare un po' di rabbia sopra un tetto che nessuno si sente così che nessuno gli guarda più i film i fiori nella tua camera la mia maglia metallica. Siamo un libro sul pavimento in una casa vuota che sembra la nostra persi tra le persone. Quante parole senza mai una risposta e ci siamo fottuti ancora una notte fuori un locale e meno male. Se questa è l'ultima canzone poi la luna esploderà sarò lì a dirti che sbagli. Ti sbagli e lo sai qui non arriva la musica. E tu non dormi e dove sarai, dove vai quando la vita poi esagera tutte le corse. Gli schiaffi, gli sbagli che fai quando qualcosa ti agita. Tanto lo so che tu non dormi spegni la luce anche se non ti va restiamo al buio avvolti solo dal suono della voce al di là della follia che balla in tutte le cose due vite. Se questa è l'ultima canzone poi la luna esploderà sarò lì a dirti che sbagli. Ti sbagli e lo sai qui non arriva la musica tanto lo so che tu non dormi, dormi. Dormi, dormi, dormi mai che giri fanno due vite. Siamo i soli svegli in tutto l'universo e non conosco ancora bene il tuo deserto. Forse è in un posto del mio cuore dove è sole e è sempre spento dove a volte ti perdo ma se voglio ti prendo. Siamo un libro sul pavimento in una casa vuota che sembra la nostra. Il caffè con limone contro l'angover sembri una foto mossa e ci siamo fottuti ancora una notte fuori un locale e meno male. Se questa è l'ultima canzone poi la luna esploderà sarò lì a dirti che sbagli. Ti sbagli e lo sai qui non arriva la musica tanto lo so che tu non dormi, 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 dormi mai che giri fanno due vite. Siamo i soli svegli in tutto l'universo a gridare un po' di rabbia sopra un tetto che nessuno si sente così che nessuno gli guarda più i film i fiori nella tua camera la mia maglia metallica. Siamo un libro sul pavimento in una casa vuota che sembra la nostra persi tra le persone. Quante parole senza mai una risposta e ci siamo fottuti ancora una notte fuori un locale e meno male. Se questa è l'ultima canzone poi la luna esploderà sarò lì a dirti che sbagli. Ti sbagli e lo sai qui non arriva la musica. E tu non dormi e dove sarai, dove vai quando la vita poi esagera tutte le corse. Gli schiaffi, gli sbagli che fai quando qualcosa ti agita tanto lo so che tu non dormi. Spegni la luce anche se non ti va restiamo al buio avvolti solo dal suono della voce al di là della follia che balla in tutte le cose due vite. Guarda che disordine. Se questa è l'ultima canzone poi la luna esploderà sarò lì a dirti che sbagli. Ti sbagli e lo sai qui non arriva la musica tanto lo so che tu non dormi, dormi. Dormi, dormi, dormi mai che giri fanno due vite. Azi nu, dar mâine sigur nu-i la fel. Trage de mine caracterul meu de fier. Că baie ploaie vând, nici un curcubeu. Daci că toate astea-s doar în capul meu. Și-mi zice du-te, nu mai sta. Tu chiar nu vezi cât ai întârziat deja. Aruncă-ți toate visele într-o geantă și pleacă. Grăbește-te că trenul ăsta nu așteaptă. Dar eu știu deja că vreau cu totul altceva. Închide ochii, zi poți imagina că lumea e a ta și-n plus. Poți să sari sus, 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 sus. Ai mei, ai mei, ai mei, ai mei, n-au avut haba. Când e sus, când e sus, când e sus, când e sus, pot eu să sar. Acum că nu.